Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. Caro e glorioso San Paolino, pieni il cuore di fiducia nel vostro valido patrocinio. Vi rivolgiamo la nostra umile preghiera. Noi restiamo commossi ed ammirati della generosità grande, che vi spinse a rinunziare agli agi delle ricchezze, e dal fasto della nobiltà e degli onori. Per imitare Gesù fattosi povero ed umile per noi. Otteneteci da Dio. Il distacco del cuore dai beni caduchi della terra. Ed un vivo desiderio dei beni imperituri del cielo. La vostra vita, sempre serena. Pur in mezzo alle ansie di un'epoca agitata, fu tutta consacrata alla carità verso Dio e dall'amore generoso per i fratelli. Nelle tribolazioni e nelle ansie dei tempi in cui viviamo. Impetateci dal Signore i Suoi divini conforti, una cristiana perseveranza alimentata dalla carità ardente verso di Lui. Ed un amore operoso verso il prossimo. Caro Santo. Su tutti noi stendete il vostro patrocinio. Da voi protetti, nutriamo ferma fiducia di percorrere fedelmente, le vie dei divini comandamenti qua giù. Per raggiungervi un giorno nella patria beata a magnificare insieme la bontà del Signore. Così sia. Padre nostro che sei nei cieli. Sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. San Paolino di Nola. Prega per noi.